Tutte le fiabe contengono verità nascoste e proverbi vecchi di tanti e tanti anni. Anche la storia che oggi sto per raccontare vuole lasciare un piccolo ricordo in ognuno di voi, ma soprattutto vi vuole regalare un grande insegnamento. Beh, questo grande insegnamento non voglio dirlo subito. Penso proprio che lo scoprirete durante il racconto di questa fantastica storia. La fantasia dovrebbe riportarci ai tempi dei re e delle regine, dei castelli e degli orchi, in un piccolo paesino dove un mugnaio aveva tre figli, un asinello e un simpatico, furbo e intelligente gatto. Anni fa, sulla sponda di un piccolo fiume, sorgeva un antico mulino ad acqua. Il proprietario ed i suoi tre figli lavoravano sodo dall'alba al tramonto, macinando il grano per gli abitanti di un paesino poco distante dal fiume. Dopo la morte del vecchio mugnaio, l'eredità venne così divisa. Il fratello più grande ebbe il mulino, al secondogenito fu lasciato un asinello. E al figlio più piccolo toccò solo un gatto. Per un certo periodo i tre fratelli lavorarono insieme al mulino. Poi i due più piccoli decisero di andare per il mondo in cerca di maggior fortuna, in compagnia dei due animali, l'asinello e il gatto. Dopo vari giorni di cammino, arrivarono in una cittadina dove il secondogenito decise di fermarsi per prestare servizio presso un fornaio. Il più piccolo dei fratelli rimase così solo nel continuare il lungo viaggio intrapreso. Cammina e cammina, dopo molte ore, il giovane mugnaio si fermò a riposare sotto le foglie di una grande quercia. Eh sì, pensava tra sé e sé, ora sono proprio rimasto solo, chissà come farò. Pensando e ripensando, cominciò a parlare a voce alta. Povero me, come farò senza lavoro, senza cibo e senza amici? Il gatto, che fino a quel momento era sempre stato vicino al suo padrone,
fece un grande sbadiglio, si stirò per bene, poi si alzò sulle zampe posteriori e, rivolgendosi al giovane mugnaio, disse: «Non temere, se avrai fiducia in me, farò la tua fortuna». Il piccolo mugnaio, sentendo queste parole, si stupì e, sbigottito, chiese al gatto: «Come? Tu sai parlare?» E il gatto rispose: «Non solo, io sono la parte più piccola di eredità che tuo padre ti ha lasciato. Se avrai fiducia in me, ti porterò fortuna e ricchezza». Ma cosa devo fare?» aggiunse il giovane, sempre più meravigliato e sbalordito. «Procurami solo un sacco, un cappello e degli stivali. Al resto ci penserò io», disse il gatto. Il giovane corse al vicino paese e comprò quello che il gatto gli aveva chiesto, rimanendo purtroppo sempre più povero, ma con una speranza in più. Al ritorno del padrone, il gatto, soddisfatto, si infilò gli stivali, prese il sacco, si mise ben bene il cappello e partì per il bosco. Qui aprì il sacco sull'erba e dispose crusca e insalata, aspettando le sue prede. Di lì a poco accorsero fagiani e lepri che, beccando e rosicchiando, entrarono nel sacco. Il gatto, di scatto, chiuse il sacco. Con il ricco bottino si avviò verso la reggia. Strada facendo, raccolse funghi e frutti e, una volta arrivato al castello, chiese di essere ammesso al cospetto del re. Disse il gatto: «Le porgo un omaggio del marchese di Carabà, in segno di amicizia». Qualche giorno dopo, il gatto catturò altra selvaggina e la portò al re. «Ecco, maestà, un altro omaggio del mio padrone, il marchese di Carabà. Ringrazialo per la sua gentilezza», rispose il re.
Continuò per alcune settimane a portare doni di ogni specie alla reggia, mentre il suo padrone, all'oscuro di ogni cosa, cominciava a preoccuparsi. «Senti, gatto», chiese il giovane mugnaio, «cosa posso fare? Sono stanco di aspettare». «Aspetta, aspetta», rispose il gatto, «non è ancora arrivato il tuo momento». Intanto, al castello, il re, ansioso di conoscere questo misterioso e generoso marchese di Carabà, chiedeva ogni volta al gatto di incontrare il suo padrone e puntualmente il gatto inventava ogni sorta di scusa, dicendo che il marchese era impegnato, oppure era partito per una vacanza, o ancora non era tornato da un viaggio di affari. Sempre di più, il re immaginava questo marchese come un uomo ricco, generoso ed importante. Nella sua ultima visita, il gatto sentì dire dal re che il giorno successivo, nel pomeriggio, avrebbe fatto una passeggiata lungo la riva del fiume. Un'idea brillò nella testa del nostro amico con gli stivali, quando sentì che anche la figlia del re, la bellissima principessa, avrebbe accompagnato il padre durante la passeggiata. La principessa era buona e gentile ed era conosciuta ed amata in tutto il regno. Era arrivato il momento di fare intervenire il padrone. «Domani dovete fare il bagno nel fiume», disse il gatto al giovane mugnaio. «Ma io non capisco, io dovrei fare il bagno, e dove?» rispose il padrone. «Non preoccupatevi ed ascoltatemi, io vi indicherò il posto e l'ora. Fate quello che vi dico e vi sorprenderete». Così, l'indomani, il giovane andò in riva al fiume, si tolse i vestiti e si tuffò nelle acque limpide e fredde, aspettando, perplesso e confuso, ma sempre fiducioso. Il gatto, rapidamente, prese le vesti del suo padrone, le nascose sotto una grossa pietra ed aspettò. Non passò molto tempo quando udì, da lontano, l'avvicinarsi della carrozza reale. Fingendosi disperato, il gatto corse incontro a sua maestra gridando a gran voce: «Aiuto! Guardie, accorrete! Il marchese di Carabà sta annegando! È stato rapinato di tutti i suoi abiti e dei suoi averi e poi è stato gettato nel torrente! Aiutatelo per carità! Correte presto! Presto!» Il re riconobbe subito il gatto e ordinò ai suoi scudieri di salvare immediatamente il marchese. Non solo, ma si preoccupò anche di procurargli abiti sfarzosi, una spada lucente e un cappello elegante. Così vestito, il piccolo mugnaio sembrava proprio un nobile principe. La principessa, intanto, incuriosita, con molta grazia scese dalla carrozza e alla vista del marchese rimase incantata. Il giovane, ancor più stupito, si avvicinò a lei, le baciò gentilmente la mano, la guardò con ammirazione e fece le riverenze a Sua Maestà.
Il re non poté fare a meno di notare i modi raffinati e galanti dell'uomo, tanto da decidere di invitarlo al regno. Alla partenza della carrozza, il gatto, soddisfatto, si mise a saltare, a ballare, a cantare. Era arrivato il momento di mettere in atto il piano successivo. Così il gatto si mise a correre lungo i campi e i granai e appena vide dei contadini disse loro gridando: «Ehi voi, al passaggio del re dite che questi terreni sono di proprietà del marchese di Caraba. Se farete come vi ho detto, vi ricompenserò e vi libererò dal vostro feroce padrone. State attenti a non deludermi, altrimenti vi punirò». I contadini, che avevano sempre udito i gatti miagolare e non ne avevano mai sentito uno parlare, si spaventarono a tal punto che quando il re passò e chiese loro: «A chi appartengono questi estesi terreni?», risposero terrorizzati: «Al marchese di Caraba, sire!». Il gatto continuava a correre per prati e campi e a tutte le persone che incontrava ripeteva le sue raccomandazioni. Tutti, al passaggio del re, rispondevano allo stesso modo: «I granai, i prati e le colline sono del marchese di Caraba, sire!». Fedele e furbo gatto, intanto, dopo molto cammino, giunse ai piedi di una collina. In lontananza sorgeva il castello di un terribile orco, gigantesco, cattivo, feroce. Pensate, sfruttava il lavoro dei poveri contadini perché era il padrone di tutte le terre di quella contea. Prima di salire al castello, il gatto scese in paese per raccogliere più informazioni possibili sulle abitudini e stranezze dell'orco. Poi, con coraggio, si diresse verso il castello. Arrivato, si presentò al guardiano di corte e con aria compita, dopo un solenne inchino, disse: «Vengo da molto lontano e desidero fare la conoscenza del vostro straordinario padrone, la cui fama ha raggiunto terre sconosciute». A queste parole, senza esitazione, il gatto venne portato al cospetto dell'orco.
lo guardò impaurito. L'orco era un gigante alto 2,5 metri, coperto da una evidente peluria e con una folta capigliatura bruna. Era però molto elegante nei suoi abiti lussuosi ed era ricoperto da gioielli preziosi. Il gatto a quel punto si tranquillizzò. E con un inchino si complimentò con lui. Ho sentito molto parlare di voi. Mi hanno detto che siete l'orco più straordinario che sia mai esistito, perché siete capace di trasformarvi in qualsiasi animale. Certamente, rispose l'orco con il suo vocione. Ne dubitate? Volete che ve lo dimostri? Certo, disse il gatto. Potreste, per esempio, trasformarvi in un leone? In un batter d'occhio, l'orco si trasformò in un possente leone. Sempre più forte, poi si mise a rincorrere il povero gatto. Questo, per sottrarsi alle grinfie della bestia feroce, balzò sul punto più alto di una credenza. Saltava, ruggiva, correva furiosamente per tutta la stanza. Dopo tanta paura e confusione, il gatto disse: «Mi avete spaventato! Siete davvero mostruoso!» L'orco, soddisfatto, riprese le sembianze umane e disse al gatto: «Volete forse altre dimostrazioni delle mie capacità?» Il gatto, a quel punto, furbo più che mai, gli rispose: «Ne sarei lieto! Voglio proprio vedere se siete in grado anche di tramutarvi in un animale molto piccolo, come un topolino.» Un topolino? Ma subito! Ed ecco che, in un baleno, divenne un sorcetto e prese a squittire e a correre intorno alla sala. Il gatto lo guardò sorridendo e con un balzo lo catturò e se lo mangiò in un boccone. L'orco era finalmente stato vinto. I suoi sudditi,
La servitù, i guardiani, il ciambellano erano stupefatti, increduli, talmente contenti che subito annunciarono a tutto il popolo la lieta notizia. Udite, udite popolo, udite tutti, il terribile orco è stato sconfitto, ora siete liberi grazie al coraggio del marchese di Caravano, uomo abile, coraggioso e molto generoso. Evviva, evviva, evviva il marchese di Caravano, gridavano tutti felicemente. In men che non si dica, intanto, il gatto fece preparare un sontuoso banchetto con cibo e viveri a volontà. Non solo, ma dai sotterranei del castello prese una bellissima collana ed un anello e li ripose in un astuccio di velluto in onore della principessa. Poi si mise sulla scalinata del castello in attesa della carrozza e di Sua Maestà. La carrozza non tardò ad arrivare. Il re e la principessa furono accolti con molte cerimonie. Il gatto andò loro incontro e disse: benvenuti nel castello del marchese di Caravan. E rivolto alla principessa disse: principessa, in nome del mio padrone mi permetto di offrirvi questo pegno d'amore. Le porse l'astuccio e con stupore e commozione la fanciulla ringraziò compiaciuta. Caro marchese, disse il re, a sua volta ammirato, sono molto fiero di voi. Conoscevo l'esistenza di questo castello da molto tempo, ma non sapevo che appartenesse alla vostra nobile casa. Il marchese, sempre più meravigliato, rispose ringraziando. Prese la principessa sotto braccio e fece l'ingresso alla reggia. Il gatto sfruttò la situazione e invitò la corte al banchetto reale. Maestà, prego, vogliate gradire questo modesto rinfresco in onore della vostra venuta? Al momento del brindisi, tra lo stupore di tutti, il re, che aveva intuito quanto i due giovani fossero innamorati, decise di coronare degnamente quella giornata dicendo: signor marchese di Caraba, sarei molto felice e onorato di concedervi in sposa mia figlia. Maestà, non osavo sperare tanto, sono felice ed orgoglioso, prometto alla vostra adorata figlia amore e fedeltà. Alcuni giorni più tardi, con grande sfarzo, vennero celebrate le nozze. Non ci crederete, ma l'onore di aprire il corteo nuziale toccò proprio ai due fratelli del giovane marchese, sempre rimasti nel suo cuore. Seguivano re e regina, i giovani sposi e, per finire, un simpatico gatto con stivali, sciabola e mantello. Vissero anni felici e sereni. Il gatto, dal canto suo, dopo tanto digiunare, mangiò e mangiò a più non posso. Pernici, pollo farcito, coniglio arrosto, fragole con panna, dolci
dolci di ogni tipo e poté finalmente dedicarsi alle attività che più preferiva, la caccia ed il riposo, sempre pronto però ad aiutare il suo padrone. Dimenticavo, se ancora non lo avete indovinato, il piccolo ricordo che questo raccordo vuole lasciare in ognuno di voi è il seguente: non importa se è gatto o cane, se è alto o basso, bello o brutto, sappiate che chi trova un amico, anche se piccino, trova un tesoro. Un tesoro. Un tesoro!